del sorriso auguri di serenità e di buona salute, auguri brava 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 ecco ma ancora mario aspetta dai sofia e cobrate non mi fai caldare io non mi fai caldare io non taglio niente metta quelle fordone che sono loro prima e non chiedono assolutamente due apri e poi due apri fa gli panni di voglia si vogliamo bene grazie a tutti aspetta aspetta poi lì devo ma la torta la mangerà oggi ho mamma che stai Grazie a tutti.